Ma si può utilizzare la parola Frosci, Albertini? No, quella è una volgarità. Ma no, ma che io sono stato stoganato da tutti, sono stato stoganato da tutti. È una volgarità. Comunque quella su Giannino... Che hanno usato e che hanno usato quando non gli ho dato il Gay Pride, mi ricordo sono venuti sotto Palazzo Marino, io non c'ero ma ho visto dei servizi e mi hanno inneggiato, tra virgolette, alla mia presenza e alla negazione del patrocinio, gridando Albertini, vieni giù, che sei frocio pure tu. Quindi non me ne sentiremo lo dire, quindi non voglio che nessuno sia capace di anche perché proprio non lo so. Albertini, vieni giù, che sei frocio pure tu. Albertini, vieni giù, che sei frocio pure tu. Stupendo. Borsa. Albertini, vieni giù, che sei frocio pure tu. Io non finisco di ridere per questa cosa. Albertini, vieni giù, che sei frocio pure tu. Albertini, vieni giù, che sei frocio pure tu. Ho un patron più grande che con me. Sei nos tiempi.